Il lonfo non va terca, ne gruisce e molto raramente baricata, ma quando soffia il leggo, avisce e visce e sdilenca un poco, e mi agio s'archivata. È frusco il lonfo, è pieno di lupigna raffria, malversa e soffolenta. Se c'onfi ti sbituglia e ti arrupigna, se un grig ti botalla e ti credenta. Eppure il vecchio lonfo ammargelluto che vede e zuggia e fonca nei trombazzi, falleggi cabuzia, faggi sbutto. È quasi quasi in segno di sberdarsi, ti afferresti un nervo a lui. Zutto, troppa, ti sberlecchia. E tu? Ragazzi! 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 Guarda l'aintencia!